Grazie, occuparci altri batteria, sono lì, cittadino per le mie sorelline invece... Salutate! A te papi! Gatti auguri! Gatti auguri! Lucy, vieni qua! Gatti auguri! Eeeeeeeeh! Dai soffia! Per quelli che c'erano nel 2014, che bello che non è vegana! La torta! Ecco la mia festezzata! Eccolo il doni, aspetta! Eeeeeeeh! Ragazzi, ecco questo! Bello, bello, bello! Bello! E' un po' buzzato! Guardate il mio papà! C'è il mio papà! No, lo dice, ha un po' buzato! No, e' casa Dio nel navigatore! Ho copiesto bevi! Papi ma ci leggi? Papi! Che cosa sei d'accordo?! Che non ho le mutande? Aspetta a ballare Aspetta a ballare Con il mio Aspetta Con il mio Con il mio Con il mio beat E te rovini Andiamo in galera Fumiamo